Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Oggi nuovo video slime seguendo le ricette degli iscritti. Slime senza colla e solo con 2 ingredienti, quindi con shampoo e dentifricio. Io utilizzo il Colgate Max White, che è quello che poi utilizzo per lavarmi i denti. E prima di incominciare però vorrei dirvi di iscrivervi al canale, lasciare un commentino qui sotto e mettere un bel like e seguirmi su Instagram, trovate il link nell'info box, così potete richiedermi il vostro video personalizzato da fare nei prossimi video. E pian piano li sto realizzando tutti, sia per ricette degli slime sia per altre tipologie di video. Ma incominciamo subito. Questa ricetta ce l'ha scritta Juping Kyum, che ho nominato bene, comunque è questo. E appunto ci chiede di fare lo slime con shampoo e dentifricio. Quindi io utilizzo questo shampoo che è quello di In-Win e inizio a metterne un bel po', e dopodiché prendendo il dentifricio vado ad aggiungerlo. Ok, siamo pronti e andiamo ad aggiungere un po' di dentifricio. Come vedete è trasparente, ne mettiamo un po' e poi incominciamo a mescolare. Dobbiamo mescolare molto bene, creare un impasto uniforme. Ne aggiungiamo ancora un po'. Voi che dentifricio utilizzate di solito per fare gli slime? Fatemelo sapere. Io solitamente il Colgate e il Pepsodent. Giriamo. Scusate, ma dobbiamo creare una consistenza abbastanza uniforme e non troppo liquida, quindi mettiamo ancora un po', un bel po'. Comunque ragazzi, il Colgate Max White sbianca anche davvero i denti, nel caso ve lo stiate chiedendo, è il mio preferito. Ok, una volta ottenuta questa consistenza, giro ancora un attimino, scusate, sto cercando di... Una volta ottenuta questa consistenza andiamo a metterlo in freezer da 10 minuti a 60 minuti. Bisogna controllare bene ogni 10 minuti se la consistenza è pronta, mi raccomando, altrimenti ghiaccia. Leggo molto spesso commenti di persone che mi scrivono che gli ha ghiacciato lo slime. Per forza, perché dovete controllare a quanti gradi avete messo il vostro congelatore o il vostro frigorifero, dipende dal frigorifero a frigorifero come funziona, però dovete controllare anche i gradi, cioè se io ce l'ho a 100 gradi sto un po' attenta, non è che tipo lo lascio dentro e me ne vado. Quindi andiamo a metterlo in freezer per da 10 minuti a 60 minuti. Ok, dopo 60 minuti ho tirato fuori tutto dal freezer e questo è il composto che abbiamo ottenuto. Va un attimo lavorato con le mani o col cucchiaio, molto bene il tutto, però come vedete l'effetto slime è perfettamente riuscito. Ovviamente vi consiglio appunto una volta che abbiamo amalgamato molto bene verrà questo effetto colla, che appunto è un collante. Bisogna farlo comunque riposare ancora un attimo, adesso a temperatura ambiente, e poi possiamo metterci a giocare. Comunque vedete che già così sta riuscendo. Ovviamente dobbiamo appunto farlo riposare. Spero che questo video vi sia piaciuto, neanche questa ricetta, lasciatemi le vostre, vi mando un bacione e ci vediamo alla prossima, ciao!